Fragile, fatta di nuvola, i miei pensieri si infrangono contro gigantesche montagne. L'urro del mio cuore non viene sentito, l'angoscia che ho dentro cresce, si alimenta dell'insofferenza della gente. La mia anima è stata legata e rinchiusa e lasciata sola a piangere. Le mie lacrime hanno coperto la mia esistenza e la mia vita è oltrepassata invisibile davanti a chi avrebbe dovuto amarmi. Ma le lacrime continuano a scendere, amare, non mi fanno respirare. Sembro forte, ma sono fragile. Mi alimento di sogni. Ho costruito un mondo attorno a me, un mondo stupendo. E questa è la mia vera vita, i dolori che le persone reali mi hanno inflitto. Ciò che nel mondo ho visto, la pittà e i sentimenti, sono stati sepolti e tutto questo male brucia in me. Tutte le ingiustizie sono mali miei. Il mio cuore soffre, la mia anima urla, amore. Fragile tra queste mura inutili, aver voglia di evadere da questa terra arida. Socchiare sangue ai stupidi, agli uomini senza scrupoli, che sanno bene come ferirti nel tuo debole, ma non sanno più parlare d'amore. Parole inutili, dicono. Non per me. Sono il miracolo di questa vita, la speranza che porto dentro il mio universo magico, dove le mie lacrime sono cascate sfavillanti, dove i miei pensieri si accompagnano al fruscio delle cime degli alberi. Libera di volare, dove il mio cuore canta le canzoni più dolci, dove il sapore del mio amore è più sottile, friabile, dove sono libera di essere dea.